Io sono tragedia, con le che narra le imprese e le disfatte, le lacrime e gli amori. I gloriosi eroi del tempo che fu e mai ritornerà. E non saranno enti persigli dai troiani, saranno in eterno vincitori. I picchieranno, i piccoli. Sorridete tutti, torna Gamennone, il distruttore di Troia, colui che gli dei hanno voluto giustiziere di prima, e falciatore, e un'intera l'altra. Cosa scorgo? Quale orrore? E lei l'assassina? Lei, compagno di l'Ergo, sposa del re? Venite, venite furie ad urlare ad Ancelro. E voi potete gettare il nuovo fango su di me, assoluto padrone di Ergo! Poveri mortali, così sicuri di se stessi, così ciechi davanti al giudizio divino. Pagno di Ergo Pagno di Ergo